Uno studio dell'Università Bocconi di Milano conferma che la Calabria spende 300 milioni di euro annui per le cure fuori regione, intanto Oliverio è pronto ad incatenarsi se il governo non revocherà il commissariamento. Garantire la sicurezza dei medici, l'ordine in campo a Reggio Calabria, guardie mediche sotto tutela con i tablet. Il provveditore di Cosenza, Luciano Greco, ha depennato dalle graduatorie i docenti coinvolti nell'inchiesta sui diplomi falsi. Tributi per servizi non resi, il comune di Varapodio si schiera con gli agricoltori della zona che si sono visti recapitare cartelle di pagamento emesse dal consorzio di bonifica. Presentato stamattina l'archivio storico del Teatro Orrendano, il materiale raccolto sarà visibile anche via web nel polo SBN di Cosenza che fa capo alla Biblioteca Nazionale. Domani al Ceravolo di Catanzaro torna l'antica sfida con il Cosenza, la rivalità storica tra le due tifoserie mitigata dal gemellaggio tra due istituti scolastici. Ben ritrovati dalla redazione del TG10. In primo piano c'è la sanità, ammonta a 300 milioni di euro la spesa per la nostra regione. Questo paghiamo per le cure fuori regione, lo conferma uno studio dell'Università Bocconi di Milano. Intanto il governatore Oliverio è pronto ad incatenarsi se il governo non revocherà il commissariamento. Vediamo. Prima mossa in settimana per la sanità, in attesa che da Roma giungano notizie sul futuro di Scura. Mercoledì sarà presentato lo studio sull'immigrazione sanitaria elaborato dall'Università Bocconi per le regioni peggio messe in Italia. Il dato che riguarda la Calabria è una conferma. Per accedere alle cure fuori dai confini della regione spendiamo 300 milioni di euro all'anno. Un salasso per le casse della regione. Questo dato testimonia che a distanza di qualche anno non è cambiato nulla. C'è poco da fare. La sanità rimane la spina nel fianco della politica calabrese. Negli ultimi anni, nonostante i buoni propositi dei governatori che si sono succeduti alla guida del governo della regione, il problema non è stato risolto, anzi è andato via via ingigantendosi. Ci ha provato Chiaravallotti, con risultati pessimi. Poi è stata la volta di Loiero che aveva promesso molto, ma non è riuscito a portare a termine il progetto di messa a punto di un nuovo piano sanitario, rimasto nel cassetto. Da Loiero a Scopelliti, anche qui intenzioni rivoluzionarie, ma zero crescita. L'ex sindaco di Reggio ha finanche tagliato i servizi, chiudendo presidi ospedalieri ritenuti uno spreco, ottenendo però la reazione veemente dei cittadini. Indimenticabili le proteste vibranti, le manifestazioni e la rabbia. Scopelliti ottenne dall'allora governo Berlusconi il commissariamento del comparto, sperando di mettere a regime il sistema. Già il commissariamento, ritenuto da Oliverio la palla al piede della sanità calabrese. È da tempo infatti che il presidente si batte perché Roma cancelli questa non soluzione che mortifica la Calabria. Dopo aver chiesto più volte al ministro Lorenzin di procedere, ha alzato i toni del confronto ed è pronto perfino ad azioni eclatanti. Mi incatenerò a Montecitorio se non verrà assunta una decisione in tal senso, ha urlato. Bah, cosa accadrà? Lo sapremo tra il 28 e il 30 novembre. E intanto la gente continua ad emigrare per curarsi. Ancora per la sanità, questa volta a Reggio Calabria una riunione stamattina all'ordine dei medici, obiettivo garantirne la sicurezza. Vediamo. Incontro pubblico organizzato questa mattina dal Consiglio dell'Ordine dei Medici di Reggio Calabria dopo i gravi episodi di cronaca dei quali sono stati loro malgrado protagonisti medici ospedalieri e di base, ha centrato gli obiettivi prefissi. Garantire la tutela dei medici è stato il concetto ribadito, adottato quasi come un imperativo categorico. Una bella giornata, soprattutto costruttiva, dove molti appunto sono stati gli interventi. Il sindaco Falcomatà ha garantito che dell'emergenza si discuterà nella prossima riunione del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Per le guardie mediche, ove sia possibile, si cercherà di tenerle vicine a caserme dei Carabinieri. Tuttavia, nello spazio di un paio di mesi, è un progetto della Regione,
I medici delle guardie mediche saranno dotati di un tablet in collegamento con una struttura che farà scattare nel caso di emergenza l'allarme. Della situazione si renderà anche partecipe e quindi cercherà di intervenire in maniera molto incisiva la Commissione Pari Opportunità, Commissione regionale. Alla giornata era presente Serafina Strano, medico siciliano, che è stata minacciata tempo fa da un paziente. Torniamo ad occuparci dell'inchiesta sui falsi diplomi. Ebbene, il provveditore di Cosenza, Luciano Greco, ha depennato dalle graduatorie i docenti coinvolti. Vediamo. Depennati dalle graduatorie i docenti che avevano presentato falsi diplomi magistrali. L'inchiesta della magistratura cosentina, lo ricordiamo, riguarda 33 persone che erano state ammesse ad insegnare grazie a finti diplomi e certificati di specializzazione per insegnanti di sostegno. Ebbene, adesso l'ufficio scolastico provinciale ha estromesso i falsi docenti dalle graduatorie, un provvedimento che così apre le porte ad altri docenti con i titoli in regola, prof che pur avendo sostenuto le prove necessarie ad ottenere regolarmente i titoli erano stati esclusi. Pugno di ferro dunque del provveditore agli studi di Cosenza Luciano Greco contro gli indagati. Alcuni di loro, come emerso dalle indagini, non avrebbero neanche completato il normale ciclo di studi superiori preferendo comprare direttamente il diploma. Gli istituti in cui i falsi docenti prestavano servizio li hanno già sospesi e intanto le indagini dei carabinieri coordinate dalla Procura di Cosenza vanno avanti per individuare chi produceva certificazioni e titoli fittizi e gli accertamenti si allargano a molte altre regioni e scuole della penisola. Cambiamo argomento. Il comune di Varapodio si schiera con gli agricoltori della zona che si sono visti recapitare cartelle di pagamento emesse dal consorzio di bonifica relativi a tributi per servizi non resi. Vediamo. Nonostante le due sentenze con cui la Commissione tributaria provinciale di Reggio Calabria ha decretato tempo fa l'illegittimità dei tributi richiesti agli agricoltori di Varapodio dal Consorzio di Bonifica Tirrenico Regino, il Consorzio di Bonifica sta continuando a notificare ai proprietari terrieri cartelle di pagamento di tributi non dovuti. Da qui la decisione del sindaco di Varapodio, Orlando Fazzolari, di sottoscrivere un pubblico e pesante manifesto contro quelli che lui definisce gli indegni usurpatori che chiedono soldi per un servizio che non hanno reso mai. Già nello scorso aprile il primo cittadino Fazzolari, tramite un legale, aveva inoltrato in nome per conto dei cittadini parte in causa un formale esposto alla Procura di Palmi per il comportamento omissivo dell'ente. Attraverso il manifesto il primo cittadino informa gli agricoltori che hanno ricevuto l'invito a pagare la vergognosa quota annuale da parte del Consorzio di Bonifica, sostiene il sindaco, per il tramite della Soget, che sarebbe opportuno non eseguire il pagamento poiché si tratta di un semplice invito a raccogliere fondi per rimpinguare il bilancio dello stesso consorzio. Il primo cittadino di Varapodio invita gli agricoltori ad opporsi ad ulteriori ingiunzioni che arriveranno in seguito presentando ricorso alla Commissione tributaria provinciale. Il sindaco assicura che gli uffici comunali saranno a disposizione per assisterli in tutte le fasi processuali di questa battaglia di civiltà in difesa dell'agricoltura della Piana. A Bovalino adesso per un incontro in cui si è affrontato un tema spinoso nella nostra regione, quello della disoccupazione giovanile. Bovalino accoglie un'idea di Calabria Lavoro, anzi un progetto vero e proprio denominato 7.0 a favore dei giovani con l'obiettivo di fare impresa. Ieri pomeriggio nella sala del Consiglio Comunale della cittadina ionica, riunione operativa per illustrare i contenuti. In collaborazione con Azienda Calabria Lavoro dà la possibilità ai giovani di fare un corso di formazione che dà la possibilità di avere 9 punti per poter accedere alla domanda del self-employment del bando di Invitalia, che viene chiamata misura 7.2. Viene dato un finanziamento fino a 50.000 euro, grazie al quale è possibile aprire un'attività per i nostri giovani calabresi. L'amministrazione comunale sottoscrive l'idea, come confermano il sindaco e l'assessore comunale al ramo.
Un'amministrazione attenta soprattutto a questo problema, che è un problema sociale, deve fare tanto per quanto riguarda le politiche giovanili e presentare oggi qui a Bovalino la misura 7.1 di Calabria Lavoro è proprio va in questa direzione. Noi abbiamo pensato anche ai giovani perché Bovalino deve riscattarsi anche da questo punto di vista. I giovani oggi si spostano, si allontanano, invece noi vogliamo trattenerli qua perché il nostro territorio è vasto, il nostro territorio è un bellissimo territorio che ci può dare l'opportunità di lavorare dal campo del turismo al campo del commercio. La legalità invece al centro di un incontro, di un convegno a Taurianova. Amministratori pubblici e imprenditori privati nelle comunità a rischio è stato il tema del convegno dei Lions che si è tenuto questa mattina presso l'Istituto Superiore Gemelli Careri a Taurianova. A presiedere l'importante tavola rotonda il presidente dei Lions di Taurianova, l'ex sindaco di Rizziconi Antonino Bartuccio, oggi sotto scorta perché amministratore che si è affrancato dal potere 'ndranghetista. Se vogliamo che le cose cambino nella nostra terra dobbiamo insegnare a questi ragazzi che la legalità va praticata sempre, anche nelle piccole cose. Dobbiamo insegnare a questi ragazzi che la legalità va praticata anche quando comporta dei sacrifici. Io sono certo che i ragazzi sono molto ben predisposti a questo concetto e sono più bravi di noi, sono migliori di noi, quindi noi dobbiamo lavorare tanto su di loro e cercare di mantenerle sempre sui binari della legalità. Credo che oggi noi nel territorio siciliano, in modo particolare a Palermo, stiamo facendo un po' d'avanguardia, perché se ieri essere vicino, anche vicino o diciamo contiguo, anche se onestamente alle mafie poteva essere un vantaggio economico, oggi non lo è più. Oggi sicuramente essere vicino a quello significa aver sequestrato l'azienda, averla chiusa e non poter più lavorare. Quindi io credo che oggi bisogna prendersi coscienza, conviene, è indubbio che è complicato, è difficile, specialmente chi all'inizio l'ha fatto contro gli altri che ancora non lo facevano, è molto più complicato, però secondo me è un percorso irreversibile, insieme ci si può riuscire, è un po' il messaggio che voglio dare io, da soli no. Licenziata dalla Commissione Ambiente della Regione Calabria la legge sugli incendi, colmato un vuoto normativo lungo 17 anni. Vediamo. Approvata dalla Commissione Ambiente della Regione Calabria la legge sugli incendi proposta da Mimmo Bevacqua, che è presidente della stessa commissione, colmato un vuoto normativo lungo 17 anni, 2 mesi di lavoro in cui sono stati ascoltati i dipartimenti e le associazioni, sono stati accolti i suggerimenti di esperti e di chi lavora sul territorio. Obiettivo è scongiurare l'emergenza vissuta nell'estate rovente che i calabresi si sono lasciati alle spalle. Senza la salvaguardia del patrimonio boschivo, senza quindi la salvaguardia dell'ambiente, non credo che possiamo pensare a una Calabria diversa e migliore. Quindi abbiamo ragionato molto su questa proposta di legge, ci abbiamo riflettuto in più sedute, ognuno di noi ha dato il proprio contributo e credo che oggi il testo che abbiamo licenziato segni una bella pagina per questa commissione, per chi deve svolgere il ruolo di legislatore come ogni singolo consigliere regionale, quindi credo che sia un momento importante di coinvolgimento, di partecipazione e anche averla licenziata in maniera unitaria, accogliendo anche osservazioni dei colleghi di minoranza presenti, dimostra che c'è stato un grande coinvolgimento. Le notizie di cronaca nelle nostre brevi. I carabinieri della compagnia di Lamezia Terme hanno arrestato un cittadino bulgaro di 25 anni con l'accusa di sfruttamento della prostituzione di 2 connazionali. L'uomo è stato notato dai militari mentre con fare minaccioso gesticolava nei confronti di 2 ragazze ferme sul ciglio della strada. Alla vista dei carabinieri l'uomo si è lanciato in mezzo alla sterpaglia ma è stato subito bloccato. Le donne hanno poi raccontato ai carabinieri che il connazionale le stava minacciando per farsi consegnare il denaro. Detenzione ai fini di spaccio di stupefacenti. Con queste accuse è stato arrestato un 40enne crotonese. A fermarlo sono stati gli uomini della squadra volante della questura pitagorica. La pattuglia ha notato una persona che, per sfuggire al controllo, era entrata velocemente in un box. Un pare sospetto che ha convinto gli agenti a perquisirlo. È così che in una cassettiera i poliziotti hanno ritrovato 4 dosi di marijuana e diversi oggetti utilizzabili per la divisione, il peso e il confezionamento dello stupefacente.
Rapinano una ragazza, poi tentano la fuga. È accaduto alla Mezzia Terme, dove 2 persone, un 37enne e un 54enne, sono stati arrestati dai carabinieri. Secondo quanto ricostruito dagli inquirenti, 2 già noti alle forze dell'ordine avrebbero puntato alla tempia di una donna una pistola e poi l'avrebbero rapinata di 250 euro. Per 10 anni avrebbe svolto attività sanitarie in regime di intramoenia senza comunicarlo all'Università Magna Grecia di Catanzaro. Nei guai un docente della facoltà di medicina indagato per truffa, eseguito dalla Guardia di Finanza un sequestro preventivo di 80.000 euro, somma che secondo la Procura di Catanzaro sarebbe stata illegittimamente intascata dal medico. Gli occhi, una porta verso il cuore, è il titolo della manifestazione sulla SLA, la sclerosi laterale amiotrofica, occasione per fare il punto sulla ricerca. L'incontro a Rende, vediamo. Nella sala Tokyo del Museo del Presente di Rende, una giornata dedicata alla SLA, la sclerosi laterale amiotrofica. Gli occhi, una porta verso il cuore, il titolo della manifestazione organizzata dall'Associazione La Terra di Piero con il patrocinio del Comune di Rende. Un evento in ricordo di Pilerio Rico, malata di SLA, deceduta qualche anno fa. All'età di 59 anni gli è stata diagnosticata la malattia. E noi ovviamente abbiamo cercato di tutto, abbiamo fatto causa con lo Stato italiano per avere un farmaco che venisse dall'America, ma gli è venuta così in forma bulbare che nel giro di pochi mesi in realtà purtroppo l'ha portata alla morte. Gli occhi, una porta verso il cuore. Abbiamo pensato a questo titolo da dare alla manifestazione perché dagli occhi si apre una porta veramente verso le emozioni più profonde del cuore. Gli ammalati di SLA riescono a comunicare proprio attraverso i loro occhi. Nel corso della manifestazione il convegno scientifico per fare il punto sullo stato della ricerca per combattere una malattia degenerativa progressiva che colpisce i motoneuroni cerebrali e del midollo spinale che controllano il movimento muscolare volontario. La ricerca è un buon punto per quanto riguarda i modelli animali. Il problema grosso riguarda la variabilità fenotipica, cioè come si manifesta la malattia nell'uomo, che ha delle differenze estremamente importanti che rende difficile anche la sperimentazione. Per cui farmaci ci sono, particolarmente adesso l'AIFA ha messo a disposizione un altro farmaco che da luglio è possibile dare ai nostri pazienti, però che devono avere delle caratteristiche ben precise, perché purtroppo dietro ai fenotipi ci sono delle caratteristiche differenti anche per quanto riguarda l'insorgenza di malattia, e questo rende difficile giustamente sia lo studio che l'efficacia dei farmaci, ma la cosa più importante è arrivare presto e precocemente alla diagnosi. È stato presentato questa mattina all'archivio storico del Teatro di Tradizione Alfonso Rendano di Cosenza, al quale possono contribuire tutti i cittadini. Vediamo come. Dopo un lavoro di paziente ricostruzione è stato presentato l'archivio storico del Teatro di Tradizione Alfonso Rendano di Cosenza. Noi vorremmo ricostruire la storia unica del Rendano. Forse noi non ce ne accorgiamo neanche, ma parlando nel mondo dello spettacolo a livello nazionale e anche internazionale tutti conoscono il Rendano, perché i maggiori artisti sono passati da questo teatro. Ricostruirne la storia al momento con tutto quello che abbiamo trovato a disposizione. Poi faremo un lavoro anche di sbobinatura, di video e via di seguito per avere un vero e proprio archivio consultabile. L'obiettivo finale è creare una sorta di museo del Rendano interno e su questo chiediamo veramente anche a tutti i cosentini che vogliono partecipare a questa riscrittura di storia, se ciascuno ci aiuta a ricostruirla, mettendo anche a disposizione magari quello che ha a casa, che mantiene come un ricordo ma consente che divenga una memoria comune, credo che possiamo fare un ottimo lavoro. Parte dei materiali raccolti e catalogati fino al prossimo 20 novembre, data in cui ricorre il 108° compleanno del teatro, saranno esposti e visitabili nella Sala Quintieri. Il lavoro di catalogazione continua, intanto il materiale già acquisito è presente sulla piattaforma online del Polo SBN di Cosenza, che fa capo alla Biblioteca Nazionale. Il Museo dei Bretti e degli Enotri di Cosenza propone un'originale mostra in cui si mettono a confronto reperti ed opere d'arte vere e false. Vediamo.
Il Museo dei Bretti e degli Enotri di Cosenza rappresenta uno dei luoghi identitari per eccellenza, in quanto custodisce reperti che risalgono alle origini della storia della città abruzia. È volontà dell'amministrazione comunale valorizzare tutti gli spazi culturali della città ed è proprio in quest'ottica che si inquadra la mostra Bello ma falso, tutta un'altra storia. Il titolo Bello ma falso sottolinea proprio il fatto che molto spesso la bellezza, l'estetica di un'opera d'arte racconta una storia diversa da quella che è la storia reale, che il reperto originale invece avrebbe raccontato. Quindi bello ma falso, tutta un'altra storia proprio per questo, per sottolineare il fatto che l'estetica non sempre corrisponde alla storia di un oggetto, che è una storia, quella del falso, una storia sociale, una storia di moda probabilmente, ma che non corrisponde alla storia antica o comunque alla storia dell'arte che noi vogliamo raccontare. La mostra di respiro nazionale pone l'accento su una tematica molto attuale, la contraffazione delle opere d'arte, che rappresenta un vero e proprio reato. Vogliamo mettere in evidenza che il falso comunque, se venduto come quadro vero di un artista quotato, in realtà comporta un vero e proprio reato e pertanto chi lo pone in vendita deve essere perseguito. Poiché a livello nazionale questo fenomeno sta prendendo sempre più piede, insieme al nostro comando centrale di Roma e al Consiglio nazionale anticontraffazione stiamo portando avanti questa campagna. Abbiamo deciso di esporre questi falsi e metterli a confronto con i reperti originali, proprio per dare modo e maniera al cittadino, alle persone, ma in particolare magari ai ragazzi delle scolaresche che vengono in visita, di notare la differenza tra il vero e il falso e comunque di porre in evidenza il problema. Siamo al calcio, la Serie C, il Rende vince in casa contro il Matera 2-0, doppietta di Actis Goretta. Però ci sono i riflettori poi puntati, c'è molta attesa per il derby di domani, saranno più di 500 i tifosi del Cosenza presenti sugli spalti del Ceravolo di Catanzaro per il derby di Calabria. Migliaia i tifosi giallorossi e per la prima volta seguiranno la gara insieme ai ragazzi delle scuole medie delle due città. A pari punti in classifica Catanzaro e Cosenza si sfidano in un match che può cambiare il corso della stagione. Lo scorso anno è stato decisivo per il destino degli allenatori. Gianluca Pasqua. È il derby calabrese per eccellenza, la sfida che vale più di ogni altra partita, prestigio e morale che sale o scende a seconda del risultato. Nella scorsa stagione l'incrocio tra Catanzaro e Cosenza ha cambiato le sorti delle squadre, o almeno delle panchine. La sonora sconfitta subita al Ceravolo dai giallorossi all'andata ha interrotto bruscamente l'avventura di Spader. È bastato un pareggio nel derby al Marulla per convincere Cosenza a dire addio a Giorgio Roselli, in bilico da qualche settimana. Dionigi e Braglia non hanno bisogno di ulteriori spiegazioni per capire l'importanza del match. Io penso ci arriviamo tutte e due in questo momento, in questa situazione qua, dove loro ancora non sono al top per quello che potrebbe essere la mentalità di un allenatore che sta a Cosenza e la mia dall'altra parte. Però siamo nel momento giusto e penso che la forza ce l'abbia date queste due partite. Io devo cercare di mettere in campo la formazione che vuole fare questo risultato, che stia bene in campo e che diamo filo da torcere, perché i derby non sono mai scontati né da una parte né da un'altra e lo sapete voi meglio di me. È chiaro che dobbiamo fare una grande partita. La squadra giallorossa si è allenata tutta la settimana nella quiete di Montepaone e oggi ha ricevuto il sostegno dei propri tifosi. Il Cosenza ha svolto la seduta di rifinitura e ha lasciato la città nel primo pomeriggio. Il bus dei Lupi sarà il primo di una lunga serie in viaggio verso Catanzaro. La prevendita per il settore ospiti rischia di superare le presenze settimanali al Marulla. Il dato al momento sono 4,60, quindi poi ci sarà anche pomeriggio fino alle 19, quindi presumo che insomma supereremo sicuramente le 500 unità. E poi sarà il derby dei giovani. Sugli spalti del Ceravolo ci saranno più di 50 alunni della scuola media Zumbini. L'iniziativa del Catanzaro è stata sposata dal Cosenza, che al ritorno ricambierà l'invito. Dopo anni di antipatie e tensioni, un segnale da cogliere al volo, con la scolaresca, la dirigente Iusi e i docenti accompagnatori. La mattina alle 8:30 noi ci troviamo davanti alla scuola e partiamo con il pullman. Siamo circa 50 ragazzi che andremo a vedere questa partita. Oltre a vedere la partita andiamo a visitare altri luoghi a Catanzaro,
con i ragazzi dell'alta scuola. Questa bella giornata la trascorriamo tutti insieme, ci divertiamo, l'importante è stare bene. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Ben ritrovati da meteoincalabria.it. La fase acuta di maltempo è ormai alle spalle, il vortice depressionario si allontana verso levante. Sul nostro territorio rimarrà per il fine settimana della variabilità a tratti instabile, in particolare su Vibonese e Reggino. In prospettiva un promontorio di alta pressione tenderà ad interessarci dalla prossima settimana, accompagnato da un iniziale temporaneo calo termico. Passiamo alle previsioni in dettaglio. Domani condizioni di variabilità con addensamenti nuvolosi più intensi su Vibonese e Reggino, associati a piogge tra deboli e moderate. Nel corso del pomeriggio sera, deboli piogge potrebbero giungere anche sul Tirreno Cosentino e sull'Ametino. Temperatura stazionaria. Passiamo al comportamento di mari e venti. Domani venti da maestrale ovunque con mare poco mosso l'Alto Tirreno e lo Ionio Reggino, mosso altrove. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Bene, per oggi è tutto e grazie per la cortese attenzione. Appuntamento a domani. Ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia a Michele Cava, in messa in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento.